Devo stare da solo col mio pianoforte davanti a un foglio di carta bianco. Fratelli d'Italia, l'Italia si desta. È come un annuncio, non un'esortazione come in quell'inno di Cimarosa, bell'Italia ormai ti desta. No, qui l'Italia si desta. Il risveglio è compiuto e bisogna dirlo a tutti. Ma allora, va preparato. Rulli di tamburi. Squilli di trombe. Bisogna richiamare l'attenzione di tutti per questo annuncio. Sì, all'inizio un richiamo militare. Come nella fanfara che apre la marcia reale di Gabetti. Stiamo su questo si bemolle. Ecco, sì, si bemolle maggiore. Una bella tonalità robusta e marziale. Va bene anche per le estensioni delle voci virili. Meglio un coro tenori e bassi per un inno. Relativa minore. Cadenza. Ora è il momento di sospensione melodica che prepara il grande annuncio. Una bella linea ascendente come in... O Signore dal tetto natio. Che ci solleva come per alzare lo sguardo verso l'alto. Così. Meglio breve ma intenso e pieno di pathos. Qui scrivo con espressione. No, no, meglio... vibrato. Bene. Ora per andare verso l'incipit riprendo i rulli e gli squilli in modo incalzante e arrivo ad appoggiarmi sull'accompagnamento. Una battuta, poi un'altra, per creare l'attesa. E adesso un tema grande come sono grandi queste parole. Verdi, aiutami tu. Ci vorrebbe lo slancio di una tua melodia, come quella del Nabucco. Con quel salto ascendente. Sì, fratelli giù nel registro centrale, un suolo carnale che ti prende nelle viscere. D'Italia su, nell'acuto, il registro di testa, dei pensieri, delle idee, dei sogni. Fratelli d'Italia. L'Italia è un sogno. Fratelli d'Italia. Indico sulla parte con energia, anzi con molta energia. Poi l'Italia disteso per concludere con forza su sé desta. L'Italia sé desta. Qui mantengo la tonica al basso, anche se si crea una dissonanza col canto, per restare ben appoggiato sulla fondamentale. Cambio accordo qui, per chiudere la frase. Sì, così ha più slancio. Riprendiamo l'incipit per dell'elmo di Scipio se cinta la testa. Funziona? Dell'elmo. Ma sì. L'elmo, l'oggetto, la materia giù. Di Scipio. Scipione l'africano, l'eroe, il mito su. Se cinta la testa. Dov'è la vittoria? È ora di mettere un bel controtempo. Una sincope per variare l'andamento. Dov'è la vittoria? E andiamo al culmine. Ne porga la chiave. E per finire riprendo l'inizio. Che schiava. Il tema principale. Di Roma. E chiudo. Il Dio la creò. Ma no, no, è troppo sbrigativa. Com'era quella bella chiusa di Magazzari alla fine della prima strofa? Per quel grande che pace donò. E bravo Magazzari, grazie. Che schiava di Roma, di Dio la creò. Bene. E adesso potrei riprendere i segnali militari dell'introduzione, tamburi. Con delle forti pause interrogative. Di tensione e di attesa. Cosa succederà dopo questo annuncio? Come se dicesse...
Hai sentito cosa ha detto? Orché tu rispondi? Ora è il popolo che risponde. Quasi increduli, stupiti. Quindi è tutta un'altra musica, un'altra idea. Cambia tutto. Tonalità, mi bemolle maggiore. Andamento, allegro, mosso. Come dinamica, pianissimo. E al pianoforte, pianissimo e staccato. Un diverso accompagnamento. Una semplice pulsazione. Il popolo risponde. Hanno sentito, ma sono parole che atterriscono ed esaltano al tempo stesso. Reagiscono ripetendole a mezza voce, nervosamente. Scrivo pianissimo e molto concitato. Le ripetono con un andamento a scatti, come quel coro del Nabucco. Il maledetto non ha fratelli, non va mortale che a lui favelli. Che va fatto incalzando sul tempo. Fratelli d'Italia, l'Italia se resta. Sì, ma più concitato. Fratelli d'Italia, l'Italia se resta, dell'elmo di Scipio se cinta la testa. Qui devo dare il senso di più voci del popolo. Divido le voci, tenori primi, secondi e bassi. Fratelli d'Italia, l'Italia se desta, dell'elmo di Scipio se cinta la testa. Il popolo canta poi sempre più convinto. Fratelli d'Italia, l'Italia se desta, dell'elmo di Scipio se cinta la testa. Dov'è la vittoria, le porga la chioma, che si chiama di Roma, e Dio la creò. Bene, andiamo avanti. Siamo già a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte. No, qui devo cambiare, che la morte è idea da affrontare diversamente. Andiamo in modo minore e pianissimo. Siamo già a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. E fermiamo un attimo il tempo, pausa, per poi riprendere in crescendo e accelerando fino alla fine, come un passo doppio, come il finale di una marcia di carica. Si giancia corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò, sì! Sì, per finire come un tuono, un colpo di cannone, un grido, sì, a viva voce, sì! Scusami, Goffredo, ma devo proprio aggiungere una sillaba all'ultimo verso della tua poesia.